Musica Cos'è quella roba che c'è dietro di te? Un pesce Un pesce? Dov'è? Fammolo vedere Un pesce? E viene pescato Dal pescatore E dov'è il pescatore? Un pesce Non si vede il pescatore Non si vede e il pesce Il pesce non mi mangio la focaccia di zai Domanda su un salame